Bentornato in Smokey King BBQ Experience, il canale che parla di barbecue a 360 gradi. Chi di voi mi sta seguendo su Instagram ha notato che questo weekend stavo combinando qualcosa. Non ho voluto spoilerare più di tanto, un po' per non rovinare la sorpresa, per cui oggi sveliamo l'arcano. Lo scorso weekend sono stato preso un pochettino dalla nostalgia, per cui ho sentito mia nonna. Gli ho detto: nonna, per piacere, condividimi la ricetta delle tue braciole, perché è una cosa che nessuno mi sa fare a parte te. Per cui lei è stata così carina da darmi la sua ricetta e oggi la facciamo assieme. Mi sentivo in obbligo, sono troppo buone. Iniziamo la preparazione dei nostri ingredienti chiave, per cui puliamo la testa d'aglio e la tagliamo finemente. Tagliamo il prezzemolo e grattugiamo il pecorino. Adesso la parte più interessante, il matrimonio di tutto quello che abbiamo preparato. Iniziamo però dando un'insaporita alla carne con un po' di sale e un po' di pepe. Mia ragazza ha fatto pressioni che utilizzassi questi per portare un po' di allegria. Mettiamo un po' di aglio, una spolverata di pecorino, il prezzemolo e una rondella di pancetta. Adesso è dove la cosa si fa interessante, la chiusura. Mi hanno insegnato a fare così. Prendiamo prima un lembo e lo portiamo a metà. Prendiamo l'altro lembo e lo mettiamo sopra a questo. Benissimo. E a questo punto lo arrotoliamo più stretto possibile. Per chiuderlo io utilizzerò dello spago da cucina, ma si può utilizzare tranquillamente uno stuzzicadente. Io faccio così: posiziono lo spago a 2/3, ok? Me ne tiro un po', tiro forte e faccio un incrocio, per cui quello più corto va sopra quello più lungo, si invertono, ok? E adesso ho il più corto e il più lungo. Il più lungo passa di nuovo sotto, ok? E si rincrocia di nuovo col più corto. Benissimo, vedete? Adesso è opzionale, ma io preferisco chiuderlo a mo' di pacchettino. Fa sentire un po' più tranquillo durante la cottura, che non si aprirà. Appunto non ci resta che chiuderlo. E dunque tagliare le eccedenze. Una bellissima braciola, che ne dite? Preparate le nostre bracciole, è giunto il momento di accendere le braci. Per questa cottura specifica ci basterà accendere una ciminiera a 3/4. Una volta che le braci saranno belle iridescenti, le posizioniamo. A questo punto lasciamo un mucchietto nel centro e un mucchietto lo porteremo nella parte qua più esterna. Inseriamo l'inserto in ghisa dell'Arte Flame. Posizioniamo al centro la pentola della Rummertopf e la facciamo scaldare. Nel frattempo tagliamoci la cipolla a cubetti. Una volta che la pentola si è scaldata, posizioniamo l'olio e le cipolle che abbiamo appena tagliato.
Ci sono due scuole di pensiero. Una dice di rosolare la carne all'interno della pentola con la cipolla, ma io approfitto della ghisa e la carne la sigillo prima. Non so voi, ma io vedo nella carne che griglia una cosa ipnotica, cioè io starei lì ore e ore, altrimenti non sarei un Green Master. Però a favore di ricetta andiamo avanti veloce. Potere della ghisa. Una volta che le cipolle saranno bene appassite, inseriamo le nostre bracciole all'interno. Aggiungiamo 2 foglie di alloro e sfumiamo con mezzo bicchiere di vino. Bianco fermo, mi raccomando. Quando il vino avrà terminato di sfumare, aggiungiamo la passata di pomodoro e diamo una bella mescolata. A questo punto sentirete tutti gli aromi che vengono su ed è una cosa incredibile. Cerco di coprire le bracciole all'interno del sugo e mettiamo il suo coperchio. Passate circa 3 ore, il sugo si è ridotto ed è il momento di portarlo in casa. Ecco il risultato finale. Io non so voi, ma ne assaggerei una. Tagliamocela. Ricordiamoci che ci abbiamo anche lo spago, quindi non mangiamo lo spago. L'odore è già inebriante. Ve la faccio vedere da vicino. Come sempre, i sacrifici più grandi li fate sempre fare a me, E io mi sacrifico volentieri. Vi assicuro, sento proprio il sapore di casa. Perdonatemi. È quasi commovente, è quasi commovente. Sento un amalgamarsi di sapori, sento il retrogusto del vino che arriva poco dopo, che si sente, ma cioè, non saprei neanche descrivervelo. L'unico modo è che lo proviate perché sono incredibili. Detto ciò, io spero che questo video ti sia piaciuto e che stia considerando di iscriverti a questo canale. E se hai qualche dubbio o qualche commento, ricordati, scrivimi, io vi leggo come sempre. E fino alla prossima, griglia con passione.